sono Evaristo Sforza, sono il nuovo presidente della Proloco di Cabras. Premetto che il nostro progetto parte dal lontano 2018, quando vinse le prime elezioni Andrea Avis, per riformare una Proloco e far ripartire una Proloco, anche se ce n'era già un'esistente. Il nostro obiettivo principale è creare una Proloco e inserire giovani perché ci deve essere una continuità. Ecco, noi siamo un gruppo di amici che l'abbiamo formata, abbiamo tirato fuori questa macchina, adesso la facciamo partire e poi speriamo che ci sia un proseguo di giovani che seguono questo progetto avviato da noi. Il nostro obiettivo è portare dentro giovani, perché la Proloco ha bisogno di giovani, la Proloco ha bisogno di gente nuova che abbia voglia di fare e di lavorare. Beh, la Proloco può essere è importantissima per il territorio. Vedi di altre Proloco, vedi Arborea, vedi Oristano, vedi Muracchi che qui vicino c'è una Proloco che funziona bene. È importantissima avere una Proloco a Cabras, una cittadina importante poi come Cabras. Adesso per partire siamo 36, ma adesso capiamo subito i nuovi tesseramenti, pensiamo di arrivare in breve tempo almeno a una settantina. Ed è di progetto ce ne sono tante, adesso abbiamo un incontro di nuovo col sindaco e con l'assessore, con Carlo Trincas, vediamo un pochino cosa possiamo mettere.